Vorrei credere Vorrei credere al mondo dei poeti, dei letterati, degli uomini colti, chiedendo loro ascolto alla ragione e anche al sentimento. Quello della cultura dovrebbe essere il mondo dei bambini cresciuti, al sole della conoscenza. «Lasciate che i fanciulli vengano a me», disse qualcuno in un tempo lontano, «in loro vivrà sempre l'innocenza». Nei poeti dovrebbe essere così, nati per dire con parole grate all'udito pensieri di amore e di dolcezza, nati per suggerire al mondo, a volte sordo, di udire le voci del bisogno e del dolore, nati per scrivere parole chiare che parlino a chi non sa ascoltare, capaci di dividere con tutti il pane dell'esperienza e il vino della saggezza e dell'amore. Grazie. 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 Grazie.